Non ami le pareti della tua stanza? Hai negli occhi i papaveri rossi in fuga e il sorriso del giovane acrobata e il trionfo di lui o della tua vita quando torna a primavera? Non ami le pareti della tua stanza? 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì.